La Regione si prepara ad affrontare l'emergenza sanitaria dopo il crollo del ponte Morandi di Genova. Il Comune ha aperto i conti correnti per chi vuole aiutare le famiglie in emergenza abitativa. Proseguono le ricerche dei dispersi sotto le macerie del ponte genovese, identificata l'anziana intossicata dai fumi conseguenti al crollo. Trovati 45 alloggi, ma gli sfollati sono 558. Nel primo pomeriggio di oggi la messa in sicurezza delle gallerie di Moneglia. La buca in località Madonnetta è stata riempita con il cemento, prevista un'ulteriore chiusura questa notte. Chiavari, consiglio straordinario su Fara e Torriglia. Per il sindaco le modifiche all'ex colonia tutelano la parte pubblica. Noi di Chiavari intende portare invece la questione alle autorità. La festa dell'Assunta a Portofino è stata l'occasione per presentare i restauri alla chiesa del Divo Martino, la cupola lato nord e 12 vetrate, la spesa coperta grazie alla generosità di molti benefattori. A Sestri Levante ha preso il via Aspettando Pane e Olio, la mostra a mercato dell'eccellenza enogastronomica ligure e italiana. Il mercatino sarà aperto anche domani e domenica dalle 10 alle 20. Buonasera a tutti, bentornati a Tigullio oggi. Tra le macerie del ponte Morandi di Genova si continua a scavare senza sosta. Domattina alla Fiera del Mare si terranno i funerali di Stato per alcune delle vittime. L'inizio alle 11:30, a celebrarli il cardinale Angelo Bagnasco con tutti i vescovi della Liguria. Sarà presente anche il vescovo di Chiavari, Monsignor Alberto Tanasini. E domattina alle 11:30 le campane di tutte le chiese della nostra diocesi suoneranno a lutto. Il funerale sarà trasmesso in diretta su Telepace al canale 15 a partire dalle 10:55. Il dramma di Genova, come sapete, tocca molti aspetti, dalla viabilità agli sfollati sino alla sanità. E oggi in Regione si è svolta una riunione dedicata all'emergenza sanitaria. Ce ne parla in collegamento da Genova Giacomo Rizzi. Siamo collegati da Genova, nel luogo dove 3 giorni fa è caduto il ponte Morandi. E oggi siamo andati alla conferenza stampa in cui Sonia Viale, l'assessore regionale alla sanità, insieme al dottor Walter Locatelli e al dottor Luigi Bottaro, hanno spiegato quali saranno le misure adottate per riuscire a garantire il servizio sanitario a tutti i cittadini liguri e genovesi. Ci saranno molti disagi per soprattutto i cittadini genovesi e i cittadini liguri che vengono dalla zona ponente per riuscire ad avere accesso ai servizi sanitari degli ospedali di Genova. Proprio per questo la DIAR insieme all'ASL 3 saranno incaricati di cercare quelli che sono i percorsi più adeguati per permettere ai cittadini di arrivare agli ospedali e alle zone. Per questo motivo è stato anche istituito un numero verde proprio dall'ASL 3 che è 010 849 7715 a disposizione dal lunedì venerdì dalle 9 alle 12, attraverso il quale chiamandolo si potranno conoscere quelle che sono le strade e i percorsi più adeguati per riuscire ad arrivare agli ospedali. Oltre a questo, alcuni medici di medicina generale e alcuni pediatri forniranno le loro prestazioni anche a cittadini che non sarebbero loro assistiti gratuitamente. Adesso andiamo a sentire cosa hanno detto in conferenza e dopo linea allo studio. Come verrà garantita l'assistenza sanitaria ai cittadini liguri? Questo è l'obiettivo subito dopo l'emergenza, dove comunque il sistema sanitario ligure ha dimostrato di saper affrontare con grande capacità e professionalità. Dobbiamo avere come obiettivo quello di mantenere e garantire la continuità dei percorsi di cura, ed è per questo che io oggi ho convocato qui in Regione tutti i vertici del sistema sanitario ligure, gli ho dato degli obiettivi, la presa in carico di tutti i pazienti che devono trovare a Genova le risposte ai loro bisogni. Stiamo parlando delle aziende Gaslini, San Martino e Galliera, che hanno ovviamente delle loro riferimenti regionali di cura, e quindi i cittadini devono essere accompagnati, avere garanzie. La STRE intanto si è preoccupata e occupata anche di dare risposte agli emergenti bisogni delle persone sfollate che hanno cambiato anche il luogo di dimora, quindi ci sono delle complessità, ma qui devo ovviamente rimarcare e sottolineare la disponibilità dei medici di medicina generale e dei pediatri nell'essere a disposizione della cittadinanza, coordinati dalla STRE rispetto a queste criticità emergenti. Vi sono poi i problemi degli spostamenti del personale che devono raggiungere i posti di lavoro, e anche qui mi auguro assieme ai sindacati di poter trovare delle soluzioni idonee. Oggi a Genova si è parlato anche dei numerosi feriti ancora sotto osservazione. A fare il punto il coordinatore regionale delle emergenze Angelo Gratarola. Lo ascoltiamo. Una paziente ricoverata a Galliera che si è risvegliata, è stata sottoposta a 2 interventi chirurgici all'addome in fase di risveglio, quindi insomma fa ben pensare.
Poi vi sono 2 pazienti politraumatizzati nella rianimazione del Villa Scassi, sono svegli, sono vigili e collaboranti, quindi sono pazienti anche loro che hanno, insomma, c'è ragione di sperare bene nella loro evoluzione. Vi è un'altra paziente con un trauma facciale che dovrebbe però essere dimessa nelle prossime giornate. Poi ci sono 6 malati al San Martino, uno è un malato che ha soltanto delle fratture costali e quindi credo venga dimesso tra qualche giorno. Vi sono una coppia con fratture vertebrali, la moglie è stata operata subito il 14 alla colonna più alla caviglia e il marito è stato operato questa mattina, l'intervento è già finito, già risvegliato, di stabilizzazione della colonna cervicale. Poi vi è un paziente genovese che ha avuto un trauma del bacino e della colonna ed è stato operato anche per una frattura della spalla, eccetera, che è rimasto appeso al suo mezzo per tante ore, insomma, quindi un paziente veramente un po' rocambolesco, è in fase di miglioramento, anche per lui crediamo ci possono essere ragionevoli speranze che possa recuperare in fretta. Rimangono invece 2 malati molto critici, una signora che non era sul ponte ma stava sotto il ponte, quindi ha avuto un trauma perché credo qualcosa che gli sia caduta addosso, oltre ad avere inalato dei fumi per un principio di incendio, ha avuto un'intossicazione da ossido di carbonio che complica naturalmente le condizioni generali. Per lei ancora abbiamo dei dubbi sulla sua possibilità di sopravvivenza. Il palato più grave è invece un uomo del 1982, quindi un uomo giovane che ha avuto un trauma toracico, ma soprattutto un trauma cranico molto grave, e forse questo è il paziente più a rischio di sopravvivenza. Domani, in occasione della giornata di lutto nazionale, alle ore 22 al santuario di Montallegro, il rettore Don Gianluca Trovato reciterà il rosario in memoria delle vittime della tragedia del Ponte Morandi. Sarà possibile salire al santuario per partecipare a questo momento di raccoglimento anche tramite la funivia che effettuerà un servizio in notturna. Il Comune di Genova, per venire incontro alle richieste di coloro che intendono manifestare la propria solidarietà per l'emergenza abitativa generata dal crollo del ponte, ha messo a disposizione per le donazioni le seguenti modalità di versamento. Le potete trovare sul nostro sito teleradiopace.com. Ad esempio il conto corrente postale numero 58 50 40 93, intestato ad Emergenze Città di Genova, servizio tesoreria, via Garibaldi 9 al 7° piano, 16 124 Genova. Oppure il conto bancario numero 100 880807, Unicredit Genova Tesoreria Comunale. In entrambi i casi occorre indicare nella causale emergenza abitativa. Comunque tutti i riferimenti sono sul sito anche con i codici IBAN. Emergenza abitativa che riguarda 558 persone, per le quali si è costituita una commissione ad hoc per trovare soluzioni a lungo periodo in città. Ma facciamo il punto della situazione con Cristina Oneto. Sono proseguite tutta la notte le operazioni di demolizione e ricerca dei dispersi da parte delle squadre USAR dei Vigili del Fuoco di Genova. Questa mattina un principio di incendio ha coinvolto del materiale accatastato in una delle aree interessate dal crollo del ponte Morandi, causato dalle scintille generate dall'utilizzo di un'attrezzatura da taglio. I Vigili del Fuoco hanno provveduto alla rimozione dei mezzi che martedì erano rimasti bloccati sul troncone del viadotto non crollato, e mentre proseguono le ricerche dei dispersi sono stabili le condizioni dei 10 feriti ricoverate nelle strutture ospedaliere genovesi. Questa mattina è stata identificata la donna intossicata dai fumi che avevano investito la sua casa dopo l'incendio scoppiato contestualmente al crollo del ponte. Si tratta di Angela Fiori, sassarese di nascita ma genovese di adozione, residente a Certosa. Ha 74 anni e sempre ricoverata in rianimazione al monoblocco. Contestualmente si stanno cercando soluzioni per gli sfollati. 45 alloggi saranno messi a disposizione da subito per altrettanti nuclei familiari sfollati. Sono stati individuati dalla task force costituita da Regione, Comune di Genova, Arte Genova, l'azienda territoriale per l'edilizia, per dare una risposta immediata ad una parte degli oltre 300 nuclei familiari che risiedevano in via Porro e in via del Campasso. I 45 alloggi assegnabili subito sono rispettivamente 33 di Arte Genova e 12 del Comune. Arte si occuperà inoltre del trasloco degli immobili. Saranno i Vigili del Fuoco a dare l'autorizzazione alle famiglie per il ritiro del mobilio.
Domani il presidente della regione Toti e il sindaco Marco Bucci consegneranno al presidente del Consiglio dei Ministri Conte un documento contenente l'elenco di ulteriori 300 abitazioni individuate per le quali verrà richiesto un finanziamento straordinario finalizzato alla loro ristrutturazione. Ammontano 311 i nuclei familiari sfollati che abitavano nei palazzi di Via Porro e Via Campasso, per un totale di 558 persone attualmente ospitate da familiari in alberghi e strutture cittadine. I commercianti e gli artigiani di Lavagna invitano gli iscritti ad abbassare la saracinesca dei negozi durante i funerali di Stato domattina dalle 11.30 alle 11.45. Anche l'Ascom e il CIV di Chiavari, con il sostegno dell'amministrazione, chiedono alle attività produttive del territorio di abbassare le serrande dalle 11.30 e per almeno un quarto d'ora. Partecipazione al lutto anche da parte del comune di Rapallo, dove il sindaco invita ad abbassare le serrande dei negozi ed accogliere l'invito del vescovo a suonare le campane delle chiese della città in concomitanza con i funerali. L'Ascom di Rapallo e Zoagli chiede di tenere abbassate le serrande dalle 11.30 per almeno 20 minuti. A Santa Margherita Ligure le bandiere cittadine saranno ammainate e tutte le manifestazioni di oggi e domani rinviate. Parliamo anche di una raccolta fondi, andiamo di nuovo sul sito teleradiopace.com. YLab fa appello al mondo delle start-up italiane e straniere affinché forniscano un supporto concreto a Genova. YLab, le sue start-up e l'associazione no profit Tigullio Crea Impresa lanciano Startup per Genova, una raccolta fondi destinata alle famiglie delle vittime del crollo e alle centinaia di persone che non hanno più una casa. Per questo motivo è stato aperto un conto dedicato, il cui numero lo trovate appunto sul sito, intestato a Tigullio Crea Impresa per vittime del crollo Ponte Morandi. Chiudiamo la pagina dedicata alla tragedia che ha colpito Genova e torniamo a parlare delle gallerie di Moneglia che ieri sono rimaste chiuse tra le 17.30 e le 21.30 e poi riaperte soltanto alle auto e ai motocicli. A causare i disagi una buca che si è aperta in mezzo alla strada sul tratto di competenza del comune di Sestri Levante. Oggi si sono svolte le operazioni di messa in sicurezza, però attenzione perché le gallerie torneranno a essere chiuse questa notte. I dettagli nel servizio. Si è rivelata meno profonda del previsto la voragine sulla strada in località Madonnetta che nel tardo pomeriggio di ieri ha portato alla chiusura delle gallerie di Moneglia. L'ipotesi più accreditata è che la buca si sia formata per l'erosione del mare che in quel punto colpisce duramente, ha spiegato il sindaco di Sestri Levante Valentina Ghio. Peraltro nella stessa zona è emersa una perdita nel tubo dell'acquedotto, tuttavia, dice la Ghio, le due cose non sembrano correlate. Le ispezioni hanno scongiurato la presenza di fornelli aperti sul mare e così nel pomeriggio si è proceduto alla chiusura della buca con una gettata di cemento. Oggi le gallerie di Moneglia sono rimaste chiuse al traffico il tempo necessario per consentire l'intervento dell'autobotte, poi sono state riaperte ma soltanto alle auto e ai motocicli, con i bus e i mezzi pesanti ancora costretti a transitare sul bracco o attraverso la A12. È invece prevista una nuova chiusura della strada per questa notte, con l'ultimo semaforo verde in direzione di Moneglia all'1.15 e in direzione di Sestri Levante all'1.05. La riapertura sarà con semaforo verde in direzione Moneglia alle 4.35 e in direzione di Sestri Levante alle 4.45 di domani 18 agosto. Un provvedimento, spiega la Ghio, necessario sia per permettere il consolidamento della gettata di calcestruzzo, sia per consentire ulteriori sondaggi mirati a garantire definitivamente la riuscita dell'intervento. Saranno monitorate anche le zone di galleria comunque dal lato di Moneglia per magari possibili danneggiamenti comunque dovuti all'erosione del mare come questo? Sicuramente noi effettuiamo dei monitoraggi relativamente sia alle volte delle gallerie sia agli impianti tecnologici per vedere che non ci siano delle lampade che possono essere pericolanti o quant'altro. Diciamo che rispetto all'erosione del mare questo è il punto più sensibile perché poi gli altri punti sono leggermente più all'interno. Accesa discussione ieri in Consiglio Comunale a Chiavari sulle pratiche relative alla colonia Fara e al Torriglia, temi proposti dalla minoranza e che non erano stati affrontati nella precedente seduta. La sintesi nel servizio. Diminuisce la parte privata ma aumenta quella pubblica. Legge così il sindaco di Chiavari la questione colonia Fara. Il tema è stato discusso nel Consiglio straordinario richiesto dalla minoranza. Marco Di Capo sottolinea alcuni aspetti. Intanto dice è uno dei pochi casi in cui un proprietario decide di costruire meno, ma questa è una sua libera scelta. Tutelato invece il pubblico, spariscono le 99 cabine dello stabilimento balneare e questo, spiega Di Capua, elimina il rischio di una futura privatizzazione della spiaggia. Poi il comune guadagna 3 parcheggi e spazi di manovra più agevoli. Migliore anche la separazione del verde. Le piantumazioni saranno lasciate sul terreno, prima invece erano previste in una soletta di cemento.
Gli uffici comunali, conclude il sindaco, hanno poi accertato che a fronte di un perfezionamento delle opere pubbliche si passa da 661.000 euro circa a 742.000, quasi 81.000 euro a favore del comune. Critiche sono arrivate dal gruppo Noi di Chiavari che, oltre a chiedere chi ha seguito la pratica senza ricevere una risposta soddisfacente, afferma in una nota l'ex sindaco Levaggi, critica l'eliminazione delle cabine, cosa che spiega porterà alla cancellazione di 40 posti di lavoro. Un numero assurdo, secondo il sindaco, che ha chiesto da dove sia saltato fuori e che farebbe pensare a ricavi impensabili per la SPA che si intende realizzare. Noi di Chiavari intende comunque portare la questione alle autorità competenti, così, prosegue la nota, se ci sono stati errori saranno presi in considerazione. Quanto al Torriglia, seconda pratica in esame, Noi di Chiavari esprime dubbi sulla scelta della Giunta di assegnare incarichi ai consiglieri Giardini e Corticelli, quando bastavano i 5 membri del Consiglio del Torriglia già nominato. In ogni caso sarà convocata un'apposita commissione per indagare sulla gestione della struttura. Sarà la sede opportuna, a ferma di rimando il sindaco di Capua, per esaminare il contratto di locazione cinquantennale della Collina delle Grazie. Secondo Levaggi, dice Di Capua, la Fondazione Torriglia non si sarebbe più dovuta occupare a proprie spese della manutenzione dei terreni, ma alla prima occasione che si è presentata l'ha obbligata a sborsare circa 130.000 euro per la messa in sicurezza della collina. Limitazione di peso e velocità a Chiavari relativa ai 3 ponti sul Rupinaro, una decisione che arriva dopo i controlli di staticità dei mesi scorsi. L'ordinanza, che scatta da oggi, vieta il transito sui ponti di Corso Valparaíso, Corso Italia e Viale Tappani ai veicoli di massa superiore a 45 tonnellate. Inoltre, i veicoli di massa superiore a 7,5 tonnellate non potranno superare i 30 km/h. E sempre a Chiavari continuano gli interventi di monitoraggio e messa in sicurezza dei canali delle acque bianche. Il Comune ha concordato con IRE nel calendario dei lavori di verifica e di manutenzione delle condotte. Intanto, fa sapere il consigliere al ciclo delle acque Paolo Garibaldi, lunedì 20 agosto sarà posizionato un semaforo in via Piacenza per consentire la sostituzione di 13 tombini rettangolari. Alcuni infatti sono bloccati, altri ritenuti difficilmente rimovibili. Questo per facilitare le videoispezioni e mappare i tratti occlusi o danneggiati. Siamo all'informazione religiosa della diocesi. Parliamo della festa dell'Assunta celebrata nelle parrocchie di Nozzarego e Portofino. A guidare la riflessione un passaggio del Papa. Di fronte al pensiero comune che vede nella vita un lento percorso verso il decadimento, il cristiano crede che nell'orizzonte dell'uomo c'è il sole che illumina per sempre. Nel giorno della festa sono stati presentati gli interventi realizzati nella chiesa del Divo Martino. Riguardano la cupola lato nord e le vetrate. Sentiamo. Nel complesso parrocchiale della chiesa del Divo Martino a Portofino sono tornate al loro antico splendore 2 parti significative: la piccola cupola lato nord e le vetrate artistiche non soggette a vincolo realizzate tra la fine degli anni 70 e l'inizio degli anni 80. L'intervento più articolato da eseguire è stato il restauro della cupola con elementi a squama di pesce di una certa complessità. Impone una sequenza e delle dimensioni che devono quindi dal basso verso l'alto diminuire in dimensioni, larghezza e profondità, ma avere delle corrispondenze. Stiamo parlando di copertura in tripla. Non solo, questa in più ha la particolarità che si vede solo lateralmente, quando si è di fronte si vede come cupola intera, in realtà la cupola principale è incastrata, diciamo, è inserita nella copertura, quindi gli anelli delle squame di pesce in realtà per almeno 3, 4, 5 corsi sono incompleti. L'opera ha richiesto un lavoro minuzioso e attento, fedele a quanto realizzato 3 secoli fa. È stata totalmente smontata e versava in condizioni davvero pessime, sia dal punto di vista della copertura che dal punto di vista statico-strutturale. E il cercare di riproporre in modo assolutamente fedele a quello che avevano fatto 3 secoli fa ha comportato una lavorazione importante, però di un fascino incredibile. In seconda battuta sono state restaurate 12 vetrate della chiesa, le 7 che rappresentano i sacramenti nella navata, 3 nella cappella laterale raffiguranti l'ascensione, una nel prospetto sud e una sul presbiterio. L'intervento è consistito nell'asportazione ovviamente dei pannelli in vetrata artistica e abbiamo sostituito i vetri che erano presenti, che erano dei vetri semplici, abbiamo messo dei vetri antisfondamento.
E dopodiché abbiamo portato le vetrate nei nostri laboratori e abbiamo appunto fatto il restauro. Per la cupola l'importo di 80.000 euro è stato temperato attraverso l'amministrazione dei beni immobili della parrocchia. Anche i 20.000 euro di spesa delle vetrate sono stati coperti grazie alla generosità di benefattori anonimi. 12.000 euro sono stati devoluti da un ottantenne che per la festa del suo compleanno ha raccolto offerte per la parrocchia. 5.000 euro sono state donate da un altro benefattore anonimo ed infine i portofinesi hanno contribuito per la restante parte consentendo alla parrocchia di completare l'opera senza alcun debito. La comunità di San Massimo a Rapallo si prepara a festeggiare la festa del santo titolare. La preparazione ogni sera alle 18 con la preghiera del rosario, la lettura del documento pastorale del vescovo per una chiesa che si rinnova nella gioia del Vangelo, questo è il titolo. Domani, giorno di vigilia, alle 18 il canto del Vespro, domenica, giorno della solennità, alle 10 del mattino la messa celebrata da Don Pino Carpi, rettore del santuario di Sant'Antonio a Chiavari. Poi alle 17:30 i Vespri e la processione. Siamo alla pagina culturale degli appuntamenti sul territorio. Questa mattina ha preso il via in piazza Matteotti a Sestri Levante Aspettando pane e olio, la mostra a mercato dei prodotti dell'eccellenza enogastronomica ligure e italiana. Il mercatino sarà aperto anche domani e domenica dalle 10 alle 20. Abbiamo raccolto la voce di alcuni titolari di aziende agricole. Sentiamo. Aspettando pane e olio, come sta andando? Sì, c'è gente, sta passando, logicamente hanno l'impegno della spiaggia, quindi degustano e poi dicono torniamo in un momento in cui possono gestire meglio il prodotto, però mi sembrano persone molto interessate. Qual è il prodotto più venduto? Beh, sul mio banco è la toma, logicamente noi facciamo dei formaggi un po' particolari di alta valle, veniamo dalla provincia di Torino. Per il momento c'è stata tanta gente, o c'è stato un movimento oppure... Gente interessata, non abbiamo bisogno di una grossa affluenza, abbiamo bisogno dei ricercatori che ricercano i prodotti un po' particolari. Possono dare tante emozioni i prodotti se sono buoni e genuini. Che tipo di prodotti vende lei? Allora, abbiamo porchetta, i famosi crudi di norcia, cinghiale, specialità di tartufo, salami norcini, specche di cinghiale, legumi. Qual è il senso di questo banchetto, di questa giornata? Si esce per lavorare, dato la situazione che c'è un po' su Norcia col terremoto, quindi volente o nolente siamo comunque costretti a uscire per poter andare avanti, per rimettere a posto tutto il disagio che comunque succede. Come sta andando questa mattinata? No, come primo approccio gente ne passa molto curiosa ai prodotti, vedo un buon afflusso di persone. I vostri sono tutti prodotti tipici siciliani? Soprattutto se abbiamo la vera ricotta Sicilia abbinata tanto al pistacchio di Bronte, in cui noi arriviamo proprio da quel posto lì. Come sta andando? Allora, l'oliva taggiasca sia snocciolata che col nocciolo diciamo è molto ricercata. E poi il nostro olio che appunto ne siamo rimasti senza perché è un prodotto, l'olio locale ligure è sempre un prodotto molto ben ricercato. Questa sera non ci sarà la consueta scheda degli appuntamenti, molti infatti gli eventi annullati in segno di lutto e di partecipazione al dolore per le vite umane perse nella tragedia del crollo del ponte Morandi a Genova. Infatti anche a fronte della proclamazione del lutto nazionale per la giornata di domani, per esempio l'amministrazione di Rapallo ha scelto di rinviare a data da destinarsi tutte le manifestazioni in programma per questa sera, per domani e per domenica 19, fatta eccezione per gli eventi di carattere religioso. Il calendario quindi riprenderà da lunedì 20 agosto. Analogo provvedimento è stato preso questa mattina dal sindaco di Chiavari che ha sospeso e rinviato a data da destinarsi tutte le manifestazioni in calendario per domani sabato 18 agosto. E per rispettare il dolore delle tante persone coinvolte dalla tragedia del ponte Morandi a Genova è stata annullata anche la manifestazione prevista domani sera a San Colombano di Vignale in occasione della festa di San Rocco. Rispettato invece il programma previsto per le serate di domenica, lunedì e martedì. E come questi tanti altri appuntamenti in queste ore vengono annullati oppure rimandati, pertanto occorre fare attenzione e in ogni caso informarsi, ecco, appunto, prima di andare. Prima di concludere vediamo una notizia sportiva che arriva dal sito della Virtus Entella. La squadra chiede ufficialmente l'ammissione in Serie B. Questo il titolo, poi viene riportata questa lettera firmata dal presidente Antonio Gozzi e rivolta alla FIGC, al Comitato Olimpico Nazionale Italiana, alla Lega di Serie B
B e alla Lega Italiana di Calcio Professionistico. Tra i vari aspetti, come vedete la missiva è molto lunga, con i quali si chiede la riammissione alla Serie B, si dice che il formato a 19 squadre rappresenta per la Serie B un reale problema alla regolarità delle competizioni, comportando il sistematico riposo di una delle squadre del campionato con il rischio di gravi irregolarità, specialmente nella fase finale del campionato stesso. Vedremo dunque come andrà a finire. Si conclude qui il nostro telegiornale. Io vi ricordo domani mattina i funerali di Stato dalla Fiera del Mare di Genova. Anche Telepace si collegherà. Saremo in diretta a partire dalle 10:55 sul canale 15 di Telepace. Grazie per averci seguito. Buon proseguimento di serata. Arrivederci.